Buonasera a tutti, siamo in Crigia, vi ringrazio per essere qui in questa splendida serata. Grazie per la Crigia, il medale è la migliore del mondo, grazie per il tuo ascolto. Adesso faremo un medale delle più belle canzoni italiane di tutti i tempi, grazie a tutti, ciao. Grazie, grazie. Quanta gente giovane va via a cercare più di quel che ha, forse perché i pugni presi a nessuno li ha mai resi, o forse fanno mai ancora di più, ed ho imparato che nella vita nessuno mai ci dà di più. Ma quanto fiato, quanta salità, andare avanti senza voltarsi in mare, e ci sei adesso tu. Generale dietro la collina, ci sta la notte, cruca ed assassina, e in mezzo al prato c'è una contadina, curva sul tramonto, sembra una bambina, di 50 anni o di 5 figli, venuti al mondo come conigli, partiti al mondo come soldati, e non ancora tornati. Lo vedi il treno che portava al sole, non fa più fermate neanche per fischiare, si va dritti a casa senza più pensare, che la guerra è bella anche se fa male, che torneremo ancora a cantare, e a farci fare l'amore, l'amore dall'infermiere. Seconda stella a destra, questo è il cammino, e poi dritto, fino al mattino, poi la strada la trovi da te, porta all'isola, che non c'è. Forse questo ti sembra strano, ma la ragione ti ha un po' preso la mano, ed ora sei quasi convinto che non può esistere un'isola che non c'è. Le notti non finiscono, all'alba della via, le porto a casa insieme a me, ne faccio melodia, e poi mi trovo a scrivere, chilometri di lettere, sperando di vederti ancora qui. Inutile parlarne sai, non capiresti mai, seguirti fino all'alba e poi, vedere dove vai. Mi sento un po' bambino, ma, lo so con te non finirà, il sogno di sentirsi dentro un film. E poi all'improvviso, sei arrivata tu, non so chi l'ha deciso, ma hai preso sempre più. Una quotidiana guerra, e la razionalità, ma va bene pur che serva, per farmi uscire. Come mai, ma chi sarai, per farmi questo a me, notti intere ad aspettare, ad aspettare te. Dimmi come mai, ma chi sarai, per farmi stare qui, qui seduto in una stanza, pregando per un film.